In anteprima ve la canto e ve la suono praticamente perché non ho complessi però onestamente è un'anteprima, se mi chiamano è la seconda volta che canto questa canzone Vieni al Tour de France, vieni insieme a me Un giro come quello al mondo non ce n'è C'è il Mont Ventoux, l'Hobbis che è il Tour Malet Dove ha vinto Bartoli e lui son Bobin Vieni al Tour de France, vieni insieme a me Un giro come questo al mondo non ce n'è C'è la maglia gialla, la maglia Pouam E poi chi vince il Tour nella storia entrerà Bravo!